Andrea Pinkec è stato qui fino a poche ore fa ed è stato qui un bambino. Ecco, quello che abbiamo perso è un bambino prodigio, un enfant prodigio di 7-8 anni che è scomparso portandosi questo corpo da duro per gli altri 50 anni, ma lasciando innocenza, generosità, un grande candore e una grande meraviglia per le lettere italiane e anche internazionali. Pinkec ha attraversato tante epoche, diciamo, stagioni di Milano, che Milano notturna ha vissuto, ha raccontato e com'è cambiata oggi la città. Questa era la cosa di cui si lamentava di più, cioè quella di avere perso la capacità di esplorare con stupore le parti della notte di questa città che aveva conosciuto molto bene, perché a quanto pare non riserva più molte sorprese se non solo brutte sorprese, ma non di quelle che fanno bella la cronaca nera, ma di quelle che disonorano anche la cronaca nera, che può essere anche letteratura. Questo era quello che ultimamente lamentava. Ma il ricordo di Andrea è un assoluto ricordo, è una costante di meraviglia e di stupore che fa sì che lo deve pensare di abbinare questo genio assoluto mal riconosciuto per rapporto ai valori reali, lui è più all'estero in realtà, e lo deve contrapporre con un bambino di 10 anni, quindi l'innocenza, lo stupore della sua generosità e il giocoliere del pensiero e delle parole. Io il ricordo più forte che possa avere per Andrea è sentire il tuono della sua risata e le parole incredibili che riusciva a tirar fuori in costanza, in costante, diciamo, perenne, cioè non era un caso, era sempre così. Lui scriveva sul tavolo che c'è lì e anche sopra dove c'è la sua sala, non ha mai cancellato una parola, non ha mai battuto a macchina né niente, era tutto a mano, ma non ha mai cancellato una parola, non ha mai graffiato una parola. E questo credo che sia una delle cose più rare che possa essere per un artista come lui, soprattutto della letteratura. Amava cantare, amava le mie canzoni e mi ha sempre confortato cantando i miei testi, quindi questo mi onorava, ma quello che ci legava era l'assoluto affetto per chiunque incontrasse e poi l'amore che ci legava, che è un amore fraterno infinito. Voilà.